Ci dissero: dovete fare tana. Da voce voleva dire proteggersi anziché mentire. Io mi nascondevo e non esistevo più, lontano dalla realtà per cercare il sogno, dove nessuno avrebbe potuto afferrarmi e portarmi via. Non fate i bambini, questo mostro è vero. E allora via, 1, 2, 3 giri di chiave e diventammo tutti prede. Intanto dalla finestra scorgevo caprioli, cervi e volpi, riprendersi il mondo in nostra assenza. Poco a poco, tanto a tanto, tutto. A ogni bestia la sua tana.